Parto d'autunno Quando la vita rifrange negli occhi di un altro Quando il tuo sguardo si assenta da giorni frantumati nel tempo Quando un passante il tuo grido, a un viaggiatore il tuo cammino Quando la tempesta il tuo credo e la quiete il tuo brio Quando con violenza vorresti sporcare la dolcezza della musica Partorire ali di vento stanandoti nell'aria Finalmente libera Parto di violenza